Cosa c'è in quel cartello? Fai vedere cosa è scritto? Salviamo Fouji Ma la spiaggia dopo il maggino è rosso? Sì Perché? Cosa c'è la spiaggia? Sì, Salviamo Fouji è la mia nuova combattimento a difesa dell'ambiente Ma perché Fouji? Perché Fouji ha sempre avuto queste spiagge cristalline Come? Spiagge cristalline e una sabbia finissima e bianchissima Ma sei sicura? All'ecosistema perfetto, mia madre usava quell'acqua anche per fare la pasta Guarda come sono cresciuta bene Ascolta, che cosa hai fatto in queste settimane? Ma guarda, secondo me questa settimana è stata forse la settimana più bella della mia vita Ebbè, ma perché cosa hai fatto? Sono stata una settimana con Greta Tuborg Con Greta? Tuborg C'è una birra Tumberg Vabbè, quella lì E allora? Niente, mi ha... Ma sei andata a casa sua lì? No, è venuta lei Ma dove? È venuta lei qui perché voleva conoscere Mulino Beciu Ma stai scherzando? Sì, no, non sto scherzando perché in Svezia hanno tre sogni Conoscere Parigi, Roma e Mulino Beciu E tu gli hai regalato questo sogno? E io gli ho regalato questo sogno Sanno perché non se ne è parlato in città di questa vita? Sì, perché mi ha chiamato e mi ha detto Chetti, non dire niente a nessuno, vengo alla coatta, così siamo assieme Alla coatta? Lei ha detto proprio così alla coatta? Sì, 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 alla coatta perché comunque lei conosce tutte le lingue, conosce il sardo Ah, che sardo conosce? Sì, gli ho insegnato le parolacce Alla vera A me piace molto Fillebà No! Non dirle che stiamo in diretta in televisione Mi sono confusa nel confondere Comunque è arrivata e è sbarcata a Cagliari In aereo? No, l'aereo in Quina, ma stai scherzando E allora come è arrivata? In Peschereccio Come in Peschereccio? A Remi Ma che è a Remi? C'era uno zio che partiva dalla Svezia E ha fatto Svezia a Cagliari un mese e mezzo Comodo, no? E comunque appena sbarca E come è arrivata? Lecchiatore aveva qualcosa di... Come è scesa? Io l'ho abbracciata per salutarla Aveva un vraghelissa Gli ho detto Gretta Lavati Che vasi schifo sono a caccia a caccia Massi Massi Deve essere un po' gattozzetta Perché? E io ci avevo Tra l'altro ci avevo questo alito Sembrava che ci avesse mangiato Tutta in campo col sarcofago Massi Un odore di mummia incredibile Ma mettila che non è così Dai Cosa gli ha fatto tua mamma a pranzo? Gli ha fatto anguille arrosto Anguille? Sì, sì Devi vedere mangiando gli anguille arrosto Greta Mamma mia E poi cosa c'era? E poi se avevamo Agnello in tagame In umido Si Si è succhiato tutta la testina Ma Sì Contenta Poi siete andati a incontrare i giovani Per parlare del clima? No, siamo andati al Poetto A Baetta Siamo andati al Poetto Prima di tutto Siamo andati al Cavalluccio Ai giochi Poi Dove siamo andati? Al Pugnometro Ah, bello Sì Avete fatto anche qualche gara? Certo Gara di Pugnometro E poi Ci siamo fatti Sono gara di Pugnometro? Eia È gara di Ruti, no? Vabbè Dai Ci stavo arrivando E comunque Che sei Grezza Sei Grezza Tu e Grezza Ascolta Ascolta Sai cosa ti dico? Che tu sei troppo cattivo Sai dentro quel corpicino Non c'hai un cuore Cosa c'hai? Ma c'hai un profilo Twitter Di Donald Trump Più non di cattiverie So, finisci Vai dentro alla casa Ti rimando a casa tua Vabbè, torniamo dopo Ti mando a Moulinubeccio A Moulinubeccio A Moulinubeccio Vuoi andare a Moulinubeccio? Non c'hai cadendo? Eh, vai Vai A Moulinubeccio Vai Non c'hai mi stavi rompendo la mano? Vai a Moulinubeccio Oh, ma siete pazzi? Oh, qui non è Moulinubeccio Dove sono finita? A Moulinubeccio è A Moulinubeccio A Moulinubeccio Che dizi? Guarda che io sono Per la difesa dell'ambiente Io sono amica di Greta E Greta Mi laschiene Spensare Civicità tra poco